una bocca tutta calassu solamente lo sento. Un concerto che ha offerto uno straordinario omaggio alla canzone classica napoletana per ascoltarla spassionatamente, così come il titolo dello spettacolo di Peppe Servillo e del Soli String Quartet proposto nella cornice del Teatro Verde di Termoli. Lui, voce degli Avion Travel, sul palco insieme a Vincenzo Di Donna e Luigi De Maio al violino, Gerardo Morrone alla viola e Antonio Di Francia al violoncello. L'incontro tra grandi artisti di chiara origine campana per un concerto inedito, dove l'arte e lo spessore di Servillo si sono fusi con la maestria e la visione degli archi del Solis, rendendo l'evento, come evidenziato dagli organizzatori, unico nel suo genere. La Napoli di ieri e di oggi, una città come capitale culturale europea, una rilettura di classici attraverso una proposta musicale vibrante e incisiva, capace di entusiasmare il pubblico e regalare autentiche emozioni. Il concerto, come secondo appuntamento del festival nato per ricordare Marzio Rosi, musicista di Termoli, docente del Conservatorio Perosi e sperimentatore di contaminazioni culturali. A lui che amava sperimentare nei diversi ambiti musicali, è stato anche anche chitarrista rock, poi si è addentrato nella musica elettronica, nella musica contemporanea, nella musica sinfonica. E dedichiamo un festival che, come dire, raggruppa delle famiglie tipiche musicali, cioè di strumenti musicali. Il 1 agosto un evento in particolare sarà dedicato alla figura di Rosi. Quello di Campana e Sonus, dove percussioni chetoniche con dei brani scritti da Marzio Rosi a Piazza Duomo porteranno le 12 campane della Fonderia Marinelli, appositamente fuse dalla Fonderia Marinelli, e su tutta, anche su tutta la piazza girerà anche l'immagine di Marzio che cantava e che canterà in quell'occasione, diciamo registrato ma in diretta invece con i percussioni chetoniche, che sotto faranno tutta una partitura dal vivo.